L'ho trovato in tanti luoghi Signore, l'ho sentito palpitare, nel silenzio altissimo di una chiesetta alpina, nella penombra di un tabernacolo di una cattedrale vuota, nel respiro unanime di una folla che ti ama e riempie le arcate della tua chiesa di canti e di amore. L'ho trovato nella gioia, ti ho parlato, al di là del fermamento stellato, mentre a sera nel silenzio tornavo dal lavoro a casa, ti cerco e spesso ti trovo, ma dove sempre ti trovo è nel dolore, un dolore, un qualsiasi dolore è come il suono della campanella che chiama la sposa di Dio alla preghiera. Quando l'ombra della croce appare, l'anima si raccoglie nel tabernacolo del suo intimo e scordando il tintinio della campana ti vede e ti parla. Sei tu che mi vieni a visitare? Sono io che ti rispondo, eccomi Signore, te voglio, te ho voluto. Ed in questo incontro l'anima mia non sente il suo dolore, ma è come inebriata dal tuo amore, soffusa di te, impregnata di te, io in te, tu in me, affinché siamo uno. E poi riapro gli occhi alla vita, alla vita meno vera, divinamente agguerrita, per condurre la tua battaglia.